Siamo oggi con una carissima collega, la professoressa Arianna Risirota, che è professore ordinario di storia contemporanea all'Università di Pavia, a parlare di Napoleone. Arianna Risirota ha già una lunga storia di ricerche in ambito ottocentesco, ha scritto splendidi libri sulla costruzione della memoria risorgimentale e ha di recente pubblicato per Donzelli questo libro Il cappello dell'imperatore, che tratta del modo in cui il corpo, gli oggetti di Napoleone sono diventati simbolici, oggetti di culto, oggetti che hanno costruito in parte, non solo portato, ma costruito la memoria degli imperatori di Napoleone e in parte anche della famiglia fino ai nostri giorni. Ed è molto interessante leggere questo libro perché si affonda davvero lo sguardo nelle cose e nei personaggi. È un libro costruito con una grande verve narrativa che ci riporta all'inizio, proprio all'epoca in cui Napoleone si trovava all'isola di Sant'Elena e non c'era più il rombo dei cavalli così a circondarlo, ma le poche tracce degli oggetti della sua esistenza passata. Beh, intanto grazie per la presentazione e per l'invito in questa stanza dell'Istituto Italiano di Cultura di New York. L'idea è nata come sempre da una precedente ricerca, da precedenti lavori di scavo in archivio. Io mi sono occupata di cospiratori, di patrioti risorgimentali e molto spesso la polizia che sequestrava le loro carte nelle abitazioni, sequestrava anche oggetti di cui resta traccia nella documentazione governativa, di archivio. Io mi sono occupata di Lombardo-Veneto, ma il discorso può essere esteso, e spesso venivano intercettate, sequestrate e considerate segno di dissenso politico, di sovversione, tabacchiere napoleoniche, bottoni con l'aquila, piuttosto che effigi di Bonaparte, busti e altri diciamo, residui della militanza nella Grande Armée e nei corpi italiani di genitori spesso e di no, diciamo, parenti, perché questi cospiratori erano troppo giovani per aver potuto sperimentare l'epopea napoleonica in prima persona. Ecco che quindi gli oggetti napoleonici come oggetti sediziosi, come li ha chiamati Sudhir Azaresin nel suo The Legend of Napoleon, un libro pionieristico sotto questo profilo, gli oggetti sediziosi mi hanno poi portato agli oggetti come reliquia, come strumento di coltivazione della memoria, della nostalgia e del culto, un culto che è partito precocemente già sul campo di Waterloo, possiamo dire all'indomani della battaglia, e che arriva fino ai giorni nostri, al punto che il 27 ottobre da Bonhams a Londra una grande British Sale per il bicentenario riproporrà oggetti che come un fiume carsico si inabissano nelle collezioni private e poi rispuntano in asta in musealizzazioni, e ci sarà anche un altro cappello dei vari bicorni usati da Napoleone che ho visto proprio oggi nel catalogo che è online da oggi. Parte con una base d'asta tra i 120.000 e i 180.000 euro, ma sono certa che verrà giudicato per il decuplo quantomeno. E poi non sono solo gli oggetti, ma è anche il corpo di Napoleone che diventa oggetto di culto e diventa reliquia esso stesso. Insomma, seguendo un po' quel processo che noi cattolici conosciamo bene e che già riguarda i martiri. E da questo punto di vista tu racconti la storia, il personaggio di questo medico Anton Marchi, l'ultimo Mm. medico di Napoleone. Vuoi parlare un po' di lui, che è un personaggio veramente da romanzo?
È un personaggio la cui vita è, lo dico se qualcuno ascolterà, è già un plot perfetto, uno script per una serie o un film. È una vita globale, quella di Anton Marchi, che lascia la Corsica giovanetto per studiare in Toscana e che poi diventa allievo di un famosissimo um, eh, diciamo, anatomopatologo dell'ospedale di Firenze durante la restaurazione e in quanto corso viene intercettato da Madame Mère, dalla madre di Napoleone, dallo zio il cardinale Fesch, quando ormai dopo qualche anno che Napoleone è a Sant'Elena la salute è in evidente deterioramento, i medici inglesi non riescono a curarlo, ma lui stesso non vuole avere un rapporto con questi medici e alla fine, avendo meno pretese economiche, questo giovane anatomista viene scelto per andare a Sant'Elena dove arriva nel settembre del 19, non sa praticamente il francese e lo imparerà a Sant'Elena, è guardato un po' storto dal cenacolo dei fedelissimi di Sant'Elena. Napoleone prende le misure, affronta con lui discorsi di medicina, è molto curioso, si fa spiegare il funzionamento del corpo umano e diciamo Anton Marchi diventa il medico che ha accesso a Napoleone con anche delle defiance strada facendo, ma poi è colui a cui Napoleone affiderà la propria autopsia e quindi è questo il momento topico della vita di Anton Marchi, che quindi avrà l'esclusivo accesso, pur circondato dai medici inglesi presenti a Sant'Elena, al corpo che sezionerà, preleverà delle parti, ma soprattutto sarà autore o fra gli autori della maschera mortuaria che ancora oggi esiste in molti esemplari. Lui farà una matrice, un calco in una maniera un po' rocambolesca, quasi un giallo, quello della maschera mortuaria di Napoleone. E poi questa maschera la porterà in Francia, a un certo punto deciderà di commercializzare questa reliquia per antonomasia, per reliquia da contatto, e nel 1934 ci sarà una specie di sottoscrizione per avere riproduzioni a pagamento in bronzo soprattutto o in marmo della maschera. Anton Marchi è un personaggio romantico, un po' mistificatore, ma sicuramente un ottimo anatomista, un ottimo conoscitore della sua disciplina. Negli anni 30 lo troviamo addirittura in Polonia, dove c'è la rivoluzione, a curare diciamo, i colerosi, dove appunto Polonia scoppia a Varsavia l'epidemia e Anton Marchi è in prima linea, poi tornerà in Francia dove si dice curasse gratuitamente i veterani senza soldi della Grande Armée e poi probabilmente non vedendo realizzarsi quel salto qualitativo nella sua carriera, un uomo ambizioso, non potendo avere accesso ai soldi, al legato che Napoleone gli aveva verbalmente assegnato, perché Napoleone non ha, si scoprirà, tutti i soldi che pensava di avere presso i banchieri Lafitte, parte all'avventura per il Sud America dove c'è un cugino a Cuba e qui c'è la pagina americana della vita di Anton Marchi che io racconto tra Cuba e il Messico e finirà appunto come vittima di un'altra epidemia, quella di febbre gialla che contagerà Santiago de Cuba dove lui si è stabilito e questa presenza sudamericana di Anton Marchi però è stata anche occasione di disseminazione di reliquie a partire da una maschera che lui dona, addirittura c'è un passaggio in Louisiana, quindi negli Stati Uniti, al punto che ancora oggi i musei degli Stati del Sud degli Stati Uniti e della diciamo regioni sudamericane ci sono tracce di questa epopea grazie alle maschere Anton Marchi.
Il tema della maschera è un vero giallo legato alla morte di Napoleone e alle ore successive alla sua morte, in quanto l'autopsia, proprio perché non si trovava gesso sull'isola di Sant'Elena e dovettero gli inglesi trovarlo fortunosamente in una piccola isoletta vicina, in una cava, il gesso mancava e l'autopsia fu poi fatta materialmente il 7 di maggio, quindi 2 giorni dopo la morte, e quindi il volto probabilmente di Napoleone aveva subito delle deformazioni per questo ritardo, e questo può spiegare la maggiore o minore verosimiglianza. Anton Marchi sicuramente ha preso il calco, se non totale, parziale, e poi la sua maschera, quella con il suo imprinting, diciamo, col suo marchio, è quella classica con il naso aquiline, quel sorriso sardonico che molti hanno voluto vedere come così, un messaggio agli inglesi di sfida post mortem. Ma in realtà ci sono altre maschere che circolano, una è quella cosiddetta Boyd, dal cognome del reverendo Boyd, che era un reverendo presente a Sant'Elena, e ce ne sono esemplari ancora arrivati fino ai nostri giorni in alcuni musei. E poi altri medici, in particolare un medico inglese che era presente all'autopsia, ha sempre sostenuto di essere l'autore dell'unica vera diciamo matrice. Credo che però la maschera Anton Marchi sia quella che ha avuto la maggior fortuna in termini di così impatto visivo, anche perché è stata quella da cui l'incisore Calamatta, un esule romano che era presente a Parigi negli anni 30, disegnò in una bellissima opera che, diciamo, è a sua volta un capolavoro, perché poi diventa una celebrazione, una specie di matrioshka, questa maschera che genera e ispira altri manufatti, altre opere d'arte come appunto i disegni di Calamatta. E direi che nel giallo di questa maschera c'è l'aiuto che la coppia Bertrand, maresciallo Bertrand, una delle persone più vicine a Napoleone nell'esilio, e la moglie Fanny Bertrand danno a Anton Marchi nel portare poi in Europa questi frammenti che sarebbero stati destinati a Canova, se Canova poi non fosse morto improvvisamente, non potendo effettivamente poi lavorare su questa matrice, ma era destinatario ovviamente di questo manufatto per realizzarne un'eterna versione marmorea. Quindi la maschera è anche la reliquia da contatto più affascinante forse della storia legata alla morte e all'autopsia di Napoleone. Ecco, trattandosi di frammenti, chi poi materialmente, se erano frammenti, li ha ricomposti? No, lo stesso Anton Marchi probabilmente ha completato in Europa diciamo, l'oggetto, eh, utilizzando elementi presi sul posto, e quindi è un po' un ibrido forse, però le realizzazioni poi in bronzo che mi sono state tirate, che hanno fatto anche oggetto di acquisti e di campagne vendite, c'è quindi anche tutto un coté di patrimonializzazione e commercializzazione dietro molto interessante, hanno costituito un cult per tutti i nostalgici che a quel punto hanno comprato e hanno voluto avere un esemplare della maschera Anton Marchi, una replica della maschera Anton Marchi. Quindi il feticismo e il culto si diffonde anche grazie alla serializzazione, non solo della maschera, ma di molta oggettistica. Per esempio, quando le ceneri di Napoleone torneranno, le spoglie torneranno a Parigi nel 1840 per essere tumulate all'Invalide,
ci sarà un'esplosione di gadgetistica d'occasione, tabacchiere, foulard, souvenir, li chiameremo noi gadget, legati proprio alla materializzazione del ricordo. Non riescono però a battere la concorrenza che fanno tutti quegli oggetti e quelle vere e proprie reliquie che appartengono a indumenti, a accessori, a strumenti che Napoleone indossò e utilizzò in prima persona, primi tra tutti quelli usati negli anni del suo martirio, cioè gli anni dell'esilio a Sant'Elena. E quindi il contatto col corpo aggiunge valore di culto agli oggetti, al punto che oggi nei cataloghi d'aste troviamo ancora camicie di lino probabilmente indossate negli ultimi giorni di vita, troviamo fazzoletti, troviamo tabacchiere, e quindi c'è questo fiume carsico che riemerge anche proprio ai nostri giorni. Diremmo così, è l'effetto Sindone, cioè l'oggetto sul quale rimane impressionata l'immagine diciamo del corpo e del personaggio che l'oggetto ha avvolto, anche se poi in alcuni casi quella traccia è visibile e in altri casi invece è solamente immaginabile. La cosa che colpisce poi è che questo culto, anche questo feticismo, non riguarda solamente Napoleone. Tu dedichi delle pagine molto interessanti al corpo del figlio. 1940 il corpo del figlio è uno dei capitoletti, diciamo, che seguono la storia di questa passione napoleonica. Vuoi raccontarci un po' appunto che cosa succede nel 1940 e come il corpo del figlio di Napoleone è coinvolto? Dunque, questo figlio che Napoleone non riesce a veder crescere, perché ovviamente il bambino, figlio di Napoleone di Maria Luigia d'Austria, nasce nel 1811, quindi nel 15 ha 4 anni, e quindi i primissimi anni di vita Napoleone riesce a poterlo vedere quando non è in campagna militare. Questo bambino diventa precocemente un prigioniero in una gabbia dorata, sta poco a Parma presso la madre, poi è sicuramente un successore potenziale, quindi un Napoleonide rischioso e pericoloso per l'Europa della Restaurazione, quindi il nonno, l'imperatore d'Austria, Francesco I, lo chiama a sé a Schönbrunn, nella reggia austriaca a Vienna, dove questo bambino diventa giovinetto, triste, chiaramente lontano dagli affetti, viene sottoposto a un processo di denapoleonizzazione, cioè di austrificazione, gli vengono tolti tutti i riferimenti appunto alla sua genealogia e alla sua esperienza dei primi anni di vita in Francia, e quindi c'è chiaramente un dramma di un adolescente che ha una storia, un nome più grande di lui, dalla salute cagionevole, e quindi questo giovine poi morirà all'inizio degli anni 30 di tisi, senza avere mai incontrato le occasioni della storia che per esempio facevano sì che alcuni bonapartisti ancora nel 30 sperassero che lui potesse, pur giovane, salire sul trono di Francia. Quindi un bambino, un giovinetto schiacciato da questo destino. Le sue spoglie vengono sepolte a Vienna a fianco di quelle degli altri membri della casata imperiale. Nel 1940, cioè un secolo esatto dopo il rimpatrio delle ceneri di Napoleone a Parigi, la Francia è occupata dal giugno dai nazisti, e alcuni ambienti di Vichy, alcuni ambienti filo tedeschi, se non filo nazisti, alcuni intellettuali
francesi pensano che potrebbe essere un gesto simbolico se appunto queste spoglie nell'Austria, che ormai dopo l'Anschluss è stata annessa alla Germania, tornassero da Vienna a Parigi vicino alle spoglie paterne. Hitler stesso pare che si sia invaghito per breve tempo di questo progetto e questo rimpatrio, che doveva essere insomma, suggellato da una cerimonia con abbraccio fra autorità naziste e autorità di Vichy, si risolve invece in una cerimonia lugubre, nottetempo, a Parigi alla luce delle torce, il feretro arriva alla Gare du Nord e viene portato da dei soldati tedeschi fino alle porte del Invalides, dove viene ricevuto da autorità di secondo grado, diciamo, non c'è certamente Pétain, non ci sono i grandi nomi di Vichy, e tutto viene svolto sottotono, e questo feretro viene però con grande commozione dei francesi affiancato prima in una cappella laterale, poi portato più vicino al sarcofago che contiene le spoglie di Napoleone. Quindi c'è quest'onda lunga dei corpi che si riuniscono, ma vicende tragiche che sono all'insegna di appuntamenti mancati, tardivi, di strumentalizzazioni anche politiche di questo Aiglon, di questo aquilotto, come viene chiamato. C'è anche un famoso dramma di Rostand che venne interpretato da una splendida Sara Bernard nei panni proprio di questo giovane sfortunato dal destino così grande, ma così anche marcato dalla solitudine. E come mai questo cambio di atteggiamento e il grande rimpatrio si è trasformato in un rimpatrio nottetempo, un po' alla sordina? Ecco, cosa era successo? Ma probabilmente la preparazione mediatica di questa operazione non fu all'altezza, oppure chi ci aveva creduto poi passò ad altre attività, cioè non resse la prova dei fatti, essere il regalo di Hitler alla Francia. Ovviamente toccava le corde di una Francia umiliata, di una Francia sofferente, e quindi non poteva essere una cerimonia festosa, luminosa, fu una cerimonia sottotono, perché forse diplomaticamente non era neanche stata concepita nel modo giusto. Ci sono degli studi differenti su questo libro, però nel complesso è un fatto poco conosciuto, ed è significativo che comunque si sia tentata questa operazione di propaganda sfruttando il secolo esatto dal ritorno di Napoleone a Parigi nel 1840. Ecco, in questi casi noi abbiamo, in molti di questi casi abbiamo rinascite che si collegano a un contesto politico. C'è la rinascita anche promossa da Napoleone III, quindi dal suo avvicinamento a un ideale imperiale, e c'è questa rinascita di cui parli tu. In altri casi invece la passione o il feticismo non hanno un carattere nettamente politico, com'è direi il caso di Kubrick, di un grandissimo regista che per anni sogna di fare un film su Napoleone. Anche questa è una storia che mi piacerebbe tu raccontassi. Volentieri, è una storia alla quale mi sono appassionata, è stata pubblicata una specie di ehm, raccolta quasi anastatica dei materiali che Kubrick aveva accumulato nel corso di per fare il suo film su Napoleone. Siamo
tra la fine degli anni 60 e l'inizio degli anni 70 del Novecento, quindi grosso modo tra Arancia Meccanica e Barry Lyndon, per intenderci, quando il regista entra in una specie di vortice bulimico di letture su il personaggio di Napoleone, quasi 500 libri nella sua biblioteca, e lui dichiarava di averli letti tutti, trova un consulente a Oxford e gli studenti di questo docente diventano i suoi archivisti per schedare in modo maniacale personaggi comprimari, comparse di questa epopea. Poi c'è un'interessantissima, e qui ovviamente per me è stato molto importante vedere l'attenzione per la cultura materiale da parte dello stesso Kubrick, c'è una ricerca di reperti di quegli anni, dal vasellame, dalle carrozze, addirittura si arriva da parte di Kubrick a indagare come venivano ferrati i cavalli con i climi freddi, e c'è nel suo archivio una serie di chiodi usati per ferrare i cavalli con il gelo, perché una delle teorie che Kubrick aveva sposato e che voleva evidentemente trasporre sullo schermo era che i cavalli in Russia fossero male attrezzati e quindi avessero contribuito alla disfatta. Kubrick è un perfezionista, non riesce a trovare i finanziamenti per quello che si annuncia come un colossal, ma un colossal filologicamente corretto e dettagliato, e quindi questo film viene rimandato fino a che poi lui rinuncia, forse non in cuor suo, ma rinuncia nella sua scaletta di opere a confrontarsi con Napoleone. Lui aveva in mente lì il film di muto di Habergans, che gli era ovviamente molto rimasto impresso, e io credo che però tutta questa immersione in quel periodo storico, nelle battaglie, negli uniformi, nella fedeltà al fatto storico, sia stato trasfuso in Barry Lyndon, che sicuramente rimane un capolavoro e che ha beneficiato di questa ricerca, che però ha finito per schiacciare Kubrick in un certo senso, per cui si dice che è il più grande film di Kubrick, quantomeno mai realizzato. Senti, Arianna, grazie tantissimo davvero per questa conversazione che tocca solamente pochi punti del libro, ma forse darà una gran voglia a chi ci ascolta di acquistarlo e di leggerlo. Tra l'altro ci sono delle illustrazioni che non è facile di solito trovare negli studi napoleonici, perché tu sei una grande frequentatrice, mi pare, dei cataloghi d'asta e quindi segui appunto quella immersione di oggetti nei posti più disparati del mondo. E volevo chiederti, a proposito della copertina, chi l'aveva suggerita, perché è una bellissima copertina. Sì, l'idea era quella che ovviamente uscendo, non essendo un libro d'occasione, ma uscendo nell'anno del bicentenario, si sarebbe dovuto confrontare e anche così sugli scaffali delle librerie con altre opere dedicate a Napoleone. Quindi c'è stata una ricerca approfondita per non essere banali, non essere ripetitivi, e lo stesso editore Donzelli ha individuato questo dipinto degli anni 50 dell'Ottocento di un autore americano che sicuramente è poco replicato e che però ha questo cappello ovviamente che si staglia, e ha questo viso inconsueto per l'iconografia di Bonaparte o di Napoleone a cui siamo abituati. Quindi c'è stata una ricerca molto attenta, e anche l'apparato iconografico a colori è proprio stata una volontà dell'editore averlo, perché si tratta di oggetti rari, oggetti musealizzati o comunque che sono descritti nel corso e contestualizzati nel corso della narrazione, e che possono dare al lettore un po'
l'atmosfera e anche un po' l'idea di come la materialità riesca a trasmettere profonde emozioni. Certo, e come la materialità ci permette certe volte di attraversare il tempo, di tornare indietro, di far rivivere quello che esisteva una volta. Grazie tantissime davvero ad Arianna Grazie e a buon te, lavoro. Ti aspettiamo al prossimo libro. grazie mille, buon lavoro a te e a voi.